Welcome on this vlog in Italy 34. Today we are taking our dog Zeus to the beach. Ok, ma si è ritornata la strada là di fronte e mo sono già tornato a casa, ma sono solo qua davanti. Ecco qua, 4500 km sono arrivati. Uh, 4500 km. Beach, aspetta che arriva a 5000 km. I wait, I want to reach 5000 km. Basico. Sono andato qua, queste pannocchie si sono dorate sopra, però l'altezza è la stessa. Comunque 4500 km. Only 500 km to go for the 5000 km on the odometer. I'm here now. Today is August 18 and now it is 7:32 p.m. There are definitely more cars in summer on that narrow roads, not this one, no. Near the cornfields. Andiamo, vieni. Vieni, andiamo amore. Today it's cloudy.
Just set the beach settings to sunny. Dietro in zero. Zeus, andiamo. Prendi la faccia. Today is Friday 21st, no Friday August 21. Siamo arrivati. Vieni qua. Vieni qua. Vieni. Vabbè. Vieni. Mette paura forse. Devi contare le cose nostre, devi cagare. Andiamo, vieni. Andiamo. A me ne sta un po' così. Andiamo, vieni. Bagnando solo fino al petto. Questo si è vivo. Facendo un nuvoloso. Ecco qui, guarda, il nuvolo è qua dentro. Sono in tutta. Hai visto qua perché adesso non si può bagnare. Today is Friday, August 21, and now it is, the time is
6:57 p.m. Zeus doesn't want to have a bath. Ok. Ora c'è la nostra posizione. C'è un po' di corrente, qua c'è la boa vicino. C'è la corrente, sembra proprio che tira là. There is the strong current, you see. Pulls that way. Our dog is on that side. He doesn't want to enter the water. I think anyway. I'm here. And I hope this vlog will get short because I registered so many long vlogs. Just one dog. Senti guarda qua. Mi tira proprio dentro, fa paura. Before it has arrived the sun, and now it's gone again. It's cloudy now, again. Guarda. Allora sono le 19:13. Oggi è stato giusto che siamo andati alle ore 18. Venerdì 21 agosto. Silenzio nessuno. Ok, ce ne sto andando. Sono le 19:28. Ce ne stiamo andando. Vieni. Stiamo andando, sono 19:28. Seven and 47 p.m. Now it's 8 p.m. and this was a stormy night, a cloudy day and a sunny day, with our dog Zeus in company. And thank you for watching. So I hope you liked this video and we'll see next videos. Bye bye.